L'ha scolto! L'abbiamo preso! Li abbiamo appena aggraffiati! L'abbiamo preso! Cambio obiettivo! Bel colpo! Torazzato nemico danneggiato! C'è il trato! Non l'abbiamo bucato! Non l'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Non l'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Nel corpo! L'abbiamo preso! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Siamo immobilizzati! Abbiamo perso un cingolo! Siamo fermi! Abbiamo riparato il cingolo! Muoversi! Muoversi! L'abbiamo preso! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.